l'ulac arriva e doucement se caufa. Din lo temps ho appelavo la traçador. La traçador va triar l'ulac de la gaspa. L'ulac era blanc, la gaspa è speciauna. Speciauna per de che? Perché la cagliata monte tutto ciò che bu din l'ulac. Lo lavoro qui va durare à peu près 20 minutes et la cagliata se va là. Se va là e poi sarà la tuma che sarà cacciata. O appellava in l'utens la cacciaira, lui appella qua un pressetome, un cacciatuma, se vuoi. Per bien comprendere il materiale che sarà adattato, che comprenne ce che è la fabbricazione. E ici abbiamo un materiale più moderno, disons moderne, ma il sistema n'a pas cambiato. E io ho tutto l'idea che il tour de force che faceva, che era il lavoro dei contauesi, del pastre, del vedilier, portava del latte, la vita corta. Ho inventato il formaggio per conservare il latte, ni mai ni meno. Ho inventato il vino per conservare il resino. E il latte, la vita corta, 40 tour de force che lo fa passare del liquide a solide, ma quando era passato in solide, avevamo aussi del sale, trovava la vita lunga e si conservava, e se conservava ancora s'affinava, diciamo, s'affinava, l'affinage, che vuol dire che il gusto veniva migliore. Ara, se ho vedes bien, d'un costat la gaspa, de l'altro costat la cagliata che servirà a fare la tuma e a fare il formaggio. In 2 minuti la tuma sarà buttata dentro la macchina che la va tirare al cacciatuma e ho quasi un'operazione che è importante. È importante perché quasi qui che la gaspa si tria, si aggacia bene, la vede sraggiare. Che la gaspa sia troppo blanca. Se è troppo blanca, o quasi che si sta ben triata. Prende tumo, lo rendement è pas bu. E chi l'ha pompato al masuc lo tirava me lo poset. Lo contauesa me lo poset, doucement. E la tumo se lavora a me lo mai possibile d'attenzione. La caupa maumena. La caupa maumena, se non maumena, qua si brige e qua si chicche, qua lo triaccio si fa pas bien. Vedi arrivato che fa la valore del latte. Din lo latte un trodaio, l'aia spartito e non demora so che va.
il travail che si fa è quello travail che si fa sul cacciatumo. Con la cagliata è stato triato e che il gas è stato pompato, lo truppelen dentro quel materiale. Quasi di qualche viaggio in corso che si ingaggia, taleu che il gas è separato, può portare torto al formaggio per acidificazione troppo rapida. La che fa la corsa e la che fa partire, il y a des fromages che là su se scuoa tutte suls. Se scuoa tutte suls par gravité. E ici, a quasi una espulsione che è un po' forzata. Din l'utent facciamo dei peires, dei rocce sul pesador, sulla cacciaira, il y a des rocce. Et ici, il n'y a même pas plus de roches, mais pour être comprimé. Mais la fonction et le but est le même, et caucatia. Alors les hommes qui sont ici se préparent au durbi, du herbe, le cacciatumo, poipu, per osegare il drenaggio. Poipu, biru e rebiru e turno caccia. E da quel viaggio, con après 5 o 6 viradas, il y a 5 o 6 viradas, qualque mai, suivant la saison, il y a des saisons où on vira jusqu'à 10 quarts, perché l'automne sia le plus sec possible. Quand c'est de matière sèche utile, quand c'est le plus possible, et quand ici le travail est fait comme c'est dû faire, puis le fromage se fait tout seul. Quand fa partir le gas pour le plus vite possible. E da quel viaggio abbiamo in autunno che si riesce per fare la ligato, per fare il formaggio, sarà più secco, avrà pas l'acidità che gli porterà perte, che gli farà torto. E in tal, poi la fermentazione la più favorabile che prendrà in carico il formaggio la pezza che non rimane tutto l'ora al gas. Se non coupava pas e se non cacciava son birra, son rebirra, son boulega, non pourriamo mettere mai sa forza, ma tutti si bloccano e di tempo in tempo caudirvi. Abbiamo pas inventato gran cosa, abbiamo quand même cercato a me il laboratorio, l'ulaccio si analisa come lo sono e non si è rendu conto che l'ulaccio, quell'ulaccio che fa il formaggio al départ, dice Suen che perché il formaggio sia buono, che sia buono in sua crosta, che l'ulaccio sia buono in suo piede. Nel piede della vacca, perché l'ulaccio sia buono nel piede della vacca, che la vacca sia bien in suo pelo, in suo cuore, e perché sia bien in suo pelo, in suo cuore, che sia su naise, in sua montagna, o in sua prada. E non si è rendu conto che per la metoda, il sistema, l'on riproduisce che si faceva con dei materiali che venivano 300 anni. Ma so che si può giocare forte con la qualità dell'acqua, con la razza delle vacche e so che mangiano le vacche. L'ulaccio arriva dentro quello cubos e striato suivant le stornate scaucop. Da questo costato con il gas che torna a partire, ma dopo di partire la passano alle scremuse
come facevo al Masuc. Al Masuc lo mettevo in dei badignus e ammassavo il gaspo che montavo dei sus tutto solo. E qui lo passano le scremuso e ne tiremmo ormai tutto la burrata che è stirata qui, non serve a fabbricare le ligotte. La machine que vous avez ici de Jésus n'a pas de nom, n'a pas de nom. Il n'y a pas qu'à plus en France. Et quelle d'ici, tu peux dire qu'il mettait un moment pour le faire, et le faire ou après avoir regardé ce que faisaient les cantalesi, dans le sel, pour brigier le fromage, le brigier, sauer, mescler. Tout se passe ici. L'automne qui a visto de l'altro costat, qui arrive des trosses de 50, pas de 50, de 30, 20 kilos, monto ici per un tapis, e brigiado, sauado. Le sal et le seul ingrédient de rio que se met dans le fromage. Et se met pas gaire, 2 grammes per kilo à peu près. Quoi sauat, mesclat, et pendenten le cau boulega. Din l'utenza quello più penibile, che io bulega la mano e diceva tutto il giorno, quello più che faceva, lo cantavo lo diceva tutto il giorno, il bulega, a spa pro bulegato, e lo giù e lo diceva, ma ni sulla se ne usa le dette di bulega, a spa pro bulegato, e in quel momento sicuramente la sava era mesclata, ma sapevo pas che se che io mesclato tanto di tempo, che io che l'ert prende lo formaggio. On appelle une phase aérobie. Et ici, quella machine qu'on fait, et quand tout est mesclé, tout les laisse poser dans aquelles cubes qui sont sur des routes, et qui se pose pendant quelques jours. Il y a le sau et il y a tourné la phase aérobie. Dans le temps, ça ne savait pas trop ce que faisait, mais ça savait ce qu'il n'y a pas fait. Sapevo che se andava trop vite e se bulegava pas pro, e bien quoi se passava pas de la même cause dans le fromage. Lui, il pouvait expliquer quoi se mesure, quoi se vérifie. Et qui, devant Nantes, région, ce qu'appelait Louis Molles, dision dans le temps, les applicis. Les applicis, l'automne che è stato brigiato, sauato, e che demorava un tempo per prendere l'erte, e attroupelada dins aquestes applicis, dins lo temps brigiavo amb la fresaire. Encara peluent, en coper al debut, brigiavo la tuma amb una espècie de martel en bois que appelavo lo buc. Hi ha 2 treballs que se feu al cop. Hi ha el treball de mise en forma, és aquò que, espero que parlo de la forma de cantau, de la forma de la iola, de la forma de salers, prennent une forme ici. Premier travail, second travail, quoi qu'à encore. Et tout le travail de buter et de sortir le gaspo, spaccabade de l'ail, se continue ici. Alors, caccerem encore un peu mais, sortirem le gaspo qui est mort et aurem un fromage qui a pris sa forme d'avant d'entrer le cave. Aquells applicis, aquells molles semblano un po' le struelles che l'on trova dans la bindigna, perché c'è il pressoir. Le pressoir, ma il y a una differenza che a me i vignerons, per il vigneron qualche vale e qualche raggio, per il fromager qualche vale e qualche demora. Allora ici, qua dura 38 giorni, comincio a cacciare 2 semaine. Din lo temps qu'on cacciava les rots, al début mettiamo un rob picciu e poi mettiamo un rob più grosso. Quand caccia suivant che la temperatura tombe. Quand le fromage arriva ici, la tombe è a 20-22 degrés. Se lo cacciava troppo, non poteva sortire de burrado, de ce che dona gusto al fromage. Quand lei sa freggi un po' per cacciare pro per sortir l'aglio, mais per l'aglio o lo gaspo,
mais per assaggiare de guardare tutto ciò che fa il valore del formaggio. Il gabarito ici, l'uleiolo, din lo decreto d'appellazione, è previsto che l'uleiolo fa entre 30 e 50 kg. Ho ben pensato che sarebbe più comodo di fare più spicciusi. Sarebbe più comodo per le vendere, per le esportare, e chi le scau come me, birra, rebirra, le scau portare a cavo, qua pesa. Ma noi siamo tracciati che in lo cavo un formaggio di 50 kg se ne lavora pas e évolue pas come un formaggio di 2 kg. E spero qua che finalmente un truppello di formaggi in Francia che sono più grossi, del costato del Jura o delle Alpi che fa 60 kg, se fa un formaggio di 6 kg o di 600 grammi, all'arrivata 6 o 6 mesi dopo, non è il stesso formaggio. È così che si fa il marcaggio. Cada forma porta sur une plaque en fer le jour de fabrication et qui il y a une matrice qui met le nom de l'aiolo, le bras de l'aiolo qui sur le ferrau lui-même et le mes de fabrication. La terre qui est autour, certes à Montigny, ou Taïditch, mais c'est qui se prépare la croûte del formaggio. In quel père nous disions que vous encombrez de la terre, lei sa scorre qua, on reste vite, trempas les formaggi dans la paraffine, vous n'occupez pas. Quand pas que les formaggi siano estufati, quand que può respirare e la terra permette una respirazione e come siamo sempre secco, comincia a digiare, a seccare il tour. Le formaggio arriverà in cavo a la terra che lo accompagnerà e da quel viaggio il fritto del cavo sarà pas trop brutal per il formaggio. Un formaggio è vivente, o hai detto, o hai ridetto, il y a des ferments dedans, il y a un'evoluzione che si fa, che si prende in carico. Parlo dei microbi, ho tendenza a dire che i microbi sono quasi tutti dangerosi. Il y a des microbes che sono des ferments per altri utili. E le scau considerare, le scau travagliare perché il formaggio appresso pestar se prende in carico tutto seul la maturazione del formaggio, l'affinage e qua. Per fare qua pesa 50 kg, cada caudome che si ha famosi, biru cada qua 500 litri di latte. E spero qua che in le montagne abbiamo inventato questi formaggi che abbiamo pas grande place. E che guardate pas che so che voglio. Facciamo con cocciavo, con brigiavo l'autunno. Facciamo partire tutta l'aria del latte per guardare ciò che vogliamo. E vedevo per ne mettere il mai possibile in una place che era patronaggio, che mettere arrivare a inventare formaggi da quel peso e da quella dimensione.
Anche le cinte, vedete? E ici la temperature continue de tomber sen de là, sen, en fabriquant le fromage, le cube, sen 22 degrés, passant 7 18, et ici tout menadets, un peu moins qu'au cop. Le fromage bo prenedaci, la crosta se va fa, come vedete qui, c'est pas faire les mêmes. Et au début, que prenia pas que le fridge que est marqué ici, parce que quand le travail passe trop, il est sans la terre. Il est sans la terre un jour et mieux qu'au cop, et così qui que se dit en rigolant que le scout despouilla doucement. Le scout pas brutalisé, et le travail va commencer sur l'ensemble de la croûte. Les hommes qui travaillent ici prennent une brosse, vont brosser une forme que déjà paudati, vedete ici, la croûte qui arrive, et d'ici vont partir sur la fresque. On met une brosse, qui est pourquoi ne cause pas de mécanique, une brosse. Et bien, il faut commencer du même coup, là où rabo et sevenavo. Prenons ici des ferments, un peu comme des champignons, mais questi qua è importante. Le fromage dans la croûte est mantenuto et continue à respirer. Et così che si fa, quand dans les caves, que se fa le goût del fromage. Et une forme, et ici les vendent à peu près en moyenne en 6 meses. Une forme peut être vendue de 4 meses. L'appellation d'origine nous fait obligation de les garder almeno 4 mesi. Cada peça porta su un estrea de naissance, se vuoi. 4 mesi per portare un de l'aiolo, de d'abord con span l'aiolo. Caubilia la temperatura, caubilia l'umidità, cau pas que la cava sia troppo secca, o quasi tout à fait différent d'un stucacci de fromaggi, con span de pausa ici. Quand abbiamo fatto quelle cave, abbiamo dins un premier temps, abbiamo aggaciato onde era la temperatura dei masucci. Dine masucci facevano delle cave enterrate, e erano enterrate per mantenere la temperatura, perché cau fu pas troppo, e tutta l'energia in una cave vestita, con una parete tutto autour, l'umidità della montagna prendeva un po' la cave, le cave erano umide. Dijout les fromages, directement, il y a des pouzzolanes, quasi une pierre volcanique, qui laissent la cave en contact direct avec la terre, avec le pays d'ici. Davanti, à une autre forme del mes de mai, sono stati fabbricati al mes de mai, con delle montagne su per le strade, il y a des fleurs de toutes les races. Et arrivano a dire che con le forme, le fromage si presenta anche la croste, dicono che le fromage fleurit, torna a fleurir. L'on oublie des prep, l'on oublie des luens, il y a des couleurs un peu rouges, des tubiais, che donnent al fromage, se vuoi, sa couleur la più brava e la più estimata. Perché la forma va partir, deve pesare entre 47 e 48 kg. La va sondare, l'on la può testare, e suivant ce che è, l'on l'invoia tal indrizzo tal altre. E in qualche è famoso. E con è bien cosita, spiegato, che l'uomo la va rullare sur un tapis, le nom dell'aiolo la va vestire. E poi sarà mantenuto in un imballaggi che corrisponde tout à fait a ce qu'est la forme, a ce qu'est le fromage. Le cas où est transporté dans des conditions qui sont plus ou moins favorables, le cas où maintenu
C'est pas de fait une coursette, mais quoi il ressemble. Voilà. Ici, le iol du parti cadence mai de entre de 15.000 formes, come qua.